Hai presente quei giochi enormi tipo Oblivion, dove ci sono un sacco di quest da fare? Puoi scegliere tra un trilione di possibilità e alla fine, proprio come nella vita, ti ritrovi confuso, non sai quale quest iniziare. E allora oggi ti do qualche spunto per capire come trovare qual è la missione giusta per te. Si dice che il mondo è pieno di possibilità e questa è una cosa meravigliosa, però questo a volte è anche un problema. Infatti, a differenza di 50 anni fa, dove le possibilità erano comunque più limitate rispetto ad oggi puoi decidere di fare più o meno qualsiasi cosa. Siamo passati praticamente da un arcade a un GDR epico. E se da una parte l'avere la possibilità di fare qualsiasi cosa tu desideri è confortante, d'altra parte crea anche un po' di confusione, ti mette un po' di panico perché non sai quale strada scegliere e se la strada che stai scegliendo sia davvero quella giusta. Trovare la propria strada è una cosa importante. Riuscire ad avere una strada da seguire, un obiettivo da perseguire, è quello che ti rende motivato, ti rende produttivo. Sapere per cosa stai combattendo è essenziale per continuare a combattere. Cioè, è come entrare nelle porte dell'Oblivion senza sapere perché lo stai facendo. Ma chi te lo fa fare? Però sapere che cosa si vuole davvero non è sempre una cosa così scontata, anzi, spesso è anche molto difficile. Quindi oggi lo affrontiamo come un GDR. Infatti in ogni GDR hai delle scelte di base da compiere che guideranno un po' il tuo percorso. Ciao, io sono Manuela e questa è Guida Strategica. Se sei un gamer o un amante degli anime, iscriviti al canale e clicca sulla campanellina per attivare le notifiche, perché qui ti parlerò sempre di crescita personale spiegata attraverso i videogiochi o gli anime. La parte in cui tutti noi appassionati di GDR trascorriamo più tempo praticamente è la costruzione del personaggio. 40 ore di gioco vanno via lì. No, dai, sto scherzando, però effettivamente non so voi, ma io ci metto veramente un sacco di tempo per costruire il personaggio, perché comunque è una cosa importante e lo è anche appunto nella nostra vita. Quindi iniziamo a parlare del personaggio. E il gioco fortunato di oggi appunto è Oblivion, che oltretutto è il primo videogioco che io abbia mai giocato, esclusi quelli sul Game Boy da bambina, insomma. Allora, la mia scelta in Oblivion per il personaggio, nella mia prima run, è stata un argoniano. E io l'ho scelto perché aveva la possibilità di respirare sott'acqua e ho pensato, è una figata assurda. Poi inizio a giocare, faccio la prima quest e come ricompensa ricevo un anello per respirare sott'acqua. È in momenti come questi che ti viene da pensare, ho sbagliato tutto nella vita. E sì, la scelta dell'argoniano, insomma, non si è rivelata proprio questo granché. Però la cosa da ricordare in questi momenti è che appunto una singola scelta iniziale non deve per forza influenzare tutto il resto della tua vita. Quando si sceglie una strada, si sceglie un percorso, si sceglie un obiettivo nella vita, bisogna anche considerare il fatto che quell'obiettivo potrebbe non essere quello definitivo. Magari ad oggi scegli quella strada perché ti sembra realmente quella fatta per te, ma poi lungo il percorso ti rendi conto che non è così. Non bisogna disperare, insomma, hai scelto un argoniano proprio per quella sua peculiarità di respirare sott'acqua, che poi si è rivelata inutile. Pazienza, ha altre caratteristiche che comunque potrai sfruttare, o comunque potrai sviluppare il tuo personaggio indipendentemente da quella peculiarità e andare avanti come vuoi. Quindi il io sono fatto così e non ci posso fare niente non esiste, come anche il ormai ho scelto questa strada e cosa faccio? La cambio adesso? Sono quasi alla fine? No, non esiste. Tu puoi scegliere di diventare quello che vuoi e fare quello che vuoi indipendentemente dalla scelta iniziale che hai preso. Tu sei la persona che scegli di essere e l'essere nato argoniano piuttosto che Redguard non scrive il tuo destino. Quindi inizia a visualizzare un'immagine di te futuro. Pensa alle cose che fai, a dove vivi, a come vivi, a quello che mangi, a quello che ti piace fare, alle tue passioni, ai tuoi interessi. C'è qualcosa che non ti piace? Qualcosa che vorresti cambiare, qualcosa che ti lascia l'amore in bocca? E anche all'opposto, c'è qualcosa che invece ti piace di te? Qualcosa che le persone dicono di te che ti fa piacere o che vorresti che dicessero? Quindi parti da questo e inizia a costruire il tuo personaggio.
E quando costruisci il tuo personaggio in un GDR, la cosa che lo va ad influenzare di più sono le sue abilità. Allora, andare in giro in Oblivion saltellando e vedere la propria abilità in atletica che cresce ti dimostra che chiunque può sviluppare una qualsiasi abilità. Certo, avere un talento naturale ti aiuta, però pensa ad Oblivion, nessuno vieta ad un bretone di diventare abile con la spada, come nessuno vieta ad un Khajiit di indossare un'armatura pesante. Certo, se sei un Khajiit ti dovrai allenare di più per riuscire ad indossare un'armatura pesante che va un po' contro la tua natura iniziale, rispetto a quella che avrebbe un orco, no? Che è un po' più innata. Però nessuno te lo vieta, basta solo un po' di impegno. Pensa quindi alle cose che vorresti sviluppare di te. In questo caso ti consiglio proprio di prendere carta e penna e metterti giù e scrivere una lista di abilità che vorresti avere, una lista di passioni che vorresti sviluppare, di interessi che vorresti approfondire, anche di specifiche peculiarità del tuo carattere che magari già ti piacciono e che vorresti enfatizzare o che magari vorresti che venissero più fuori, ecco, come anche quelle che vorresti sopprimere del tutto. Oltretutto ti consiglio di scrivere a lungo, questo perché se ti fermi alle prime 5-6 abilità caratteristiche che ti vengono in mente, probabilmente quelle saranno un po' banali o magari anche non proprio tue, magari qualcosa che ti è stato instillato nel tempo. Quindi fai una lista bella lunga, sforzati di scrivere tanto, di mettere tanti punti. Se hai difficoltà a farlo, pensa anche alle cose che ti hanno fatto stare bene in passato, a un evento che ti è piaciuto particolarmente, a un ricordo che per te è molto prezioso. Cosa ti ha fatto divertire? Cosa ti ha dato soddisfazione? Che cosa vorresti che si ripetesse? Fatto questo, prendi la tua lunghissima lista e inizia a sfoltire, inizia ad eliminare le cose che non ti provocano più o meno nessuna emozione e poi pian piano continua ad accorciare la lista fino ad arrivare a 4, 5, 6 punti, i più importanti. Potrebbe essere che magari questa cosa a te riesca subito, come potrebbe essere che rimani un po' bloccato sulle scelte. Tieni presente che non è una cosa che devi decidere all'istante, puoi anche magari lasciare quella famosa lista in un posto abbastanza visibile, magari sul tavolo su cui fai colazione o in qualche posto insomma dove passi spesso e prenderti qualche giorno per rifletterci, dargli un'occhiata una volta ogni tanto e pian piano iniziare a delineare quello che ti piacerebbe di più. Adesso arriva la parte un pochino più difficile. Penso ad Oblivion, quando apri l'albero delle abilità ti ricorderai che ce ne sono parecchie che puoi sviluppare. Volendo le puoi anche sviluppare tutto. Il problema qual è? Che per sviluppare un'abilità serve del tempo. Di conseguenza o decidi di star lì a farmare per 10.000 ore in un unico punto per riuscire a sconfiggere i nemici che stanno appena fuori a quell'area, o ti rassegni e scegli una singola abilità in cui specializzarti. Personalmente, quando faccio un esercizio del genere di scegliere un'abilità da sviluppare, mi sento un po' morire dentro, perché quando scegli un'abilità stai in automatico escludendo le altre. Per esempio, io nell'ambito Skyrim Oblivion amo l'arceria, ma amo anche la distruzione e l'idea di escludere una o l'altra mi mette davvero in crisi, però il tempo è limitato e anche la tua concentrazione e le tue forze sono limitate. Quindi bisogna un po' fare un reframing della situazione e vedere la situazione sotto un'altra prospettiva, insomma. Ossia, se io ho arceria e distruzione, che mi piacciono molto come abilità, scegliere una piuttosto che l'altra non esclude automaticamente quella che ho scelto, ma è semplicemente un ritardare. Ad esempio, scelgo di sviluppare l'arceria. La distruzione la farò più avanti, intanto mi concentro su questa. Quando su questa mi sentirò abbastanza sicura, allora potrò passare all'altra. Insomma, concentrarsi su un solo obiettivo è il modo migliore per riuscire a svilupparlo al meglio. A questo punto mi aspetto magari anche qualche obiezione da parte di chi si proclama un multipotenziale, ossia io ho tantissimi interessi, ho tantissime abilità che vorrei sviluppare e sono capace di fare tante cose insieme. Allora, essere un multipotenziale, ossia riuscire a portare avanti molte cose insieme, riuscire a sviluppare molte abilità e riuscire a immagazzinare molte nozioni tutte insieme in ambiti diversi, è una cosa abbastanza rara. Se comunque tu dici no, io sono multipotenziale, sono fatto così, buon per te. Puoi effettivamente sviluppare due abilità insieme, però è come scegliere in un GDR di essere un multiclasse.
Puoi effettivamente scegliere due classi contemporaneamente, ma crescerai alla metà della velocità. Insomma, i risultati arriveranno più lentamente e saranno anche più complicati da portare a termine. Quindi, se scegli questa strada, ti faccio i miei migliori auguri. Non ti dico di evitarla del tutto, ma ti dico di affrontarla con la consapevolezza che stai scegliendo un percorso più complicato. Per il resto di noi, è molto più efficace, più semplice, più rapido scegliere un obiettivo, concentrarsi su quello, portarlo avanti ed eventualmente in un secondo momento switchare su un altro obiettivo. Bene, arrivati a questo punto, spero di averti lasciato abbastanza basi per riuscire a capire qual è la tua quest, qual è la missione che vorresti seguire. Tieni presente che appunto la cosa non sarà immediata, ti ci vorrà un po' di tempo e probabilmente ti ci vorranno anche un po' di test. La quest che hai scelto infatti potrebbe avere degli sviluppi che non ti aspetti e quindi potrà essere nel tempo adattata al tuo carattere, alle tue preferenze, al modo in cui vuoi sviluppare il tuo personaggio. Io spero di essere riuscita a darti qualche strumento utile e spero anche di essere riuscita a spingerti a trovare la tua strada nella vita, perché è una cosa davvero importante ed è una cosa che ti aiuterà molto, perché svegliarsi la mattina e sapere il perché ti stai alzando, trovare la forza di alzarti con un preciso motivo, con una precisa strada in mente è davvero molto motivante e molto entusiasmante. Detto questo, fammi sapere che cosa ne pensi, se il video ti è piaciuto metti un mi piace, magari condividilo anche con qualche tuo amico gamer che ha qualche difficoltà a capire che strada prendere e dopo tutto questo iscriviti anche al canale e clicca sulla campanellina per attivare le notifiche. Tutto questo per non perderti i nuovi video e rendere la tua vita migliore grazie alle tue passioni.